si prende l'autobus. Sì. Poi si scende dopo 3 fermate. Cammina, cammina, si arriva al giardino delle storie. Ma davvero hai camminato così tanto, Alessia? Davvero. Ma sarai stanchina? Un pochino. Dovevi prendere l'autobus che prendono i bambini. Quello arriva subito, subito. Senti, stanno arrivando e per fortuna tu sei già qui. Sull'autobus? Non so, magari arriverà in mongolfiera, in barca o appeso ad un aquilone. Forse chiederà un passaggio a una cicogna o a un drago volante. Eh sì, con Bumbi non si può mai sapere. Lo chiamiamo con un balletto, un po' di musica e una bella canzone. Quando è sera si sente la voce di mamma, il piccolo sul cuscino e spadia così. Ah, appena la leonessa quatta quatta se ne va, dal letto dell'oncino un ruggito arriverà. Non voglio dormire, voglio correre nei prati, andare in bicicletta, saltare sul lettino, corri tutta la notte finché viene. Che bel balletto, ma anche tu non vuoi mai andare a dormire, vero? Quindi Bumbi e Johnny Johnny scrivibile scrivibile e Bumbi Bumbi. Bumbi dice che lui vorrebbe tanto dormire, ma non ci riesce perché ha troppi pensieri per la testa. Pensieri per la testa, Bumbi? Ti aiutiamo io, Alessia, siamo bravissimi, dai, ti aiutiamo. Non so, è Pito Zaza e c'è Bumbi. Ogni volta che va al parco vede Bumbina e vorrebbe tanto chiacchierare insieme a lei. Ma perché non ci parli? Sei un po' timido, Bumbi, sei un po' timido, eh? Bimbi, ma ti dici? Bumbi, bambina viva! E solo che suo cugino Bombo arriva prima. Vabbè, ma Bumbina può parlare con tutte e due, dai, su! Bullavo, bullavo! Bombo, Daco, oggi! Oh. Lui ci prova, però suo cugino Bombo lo spinge via. Ma che tipo strano, antipatico, eh? Ma dimmi, dimmi piuttosto com'è Bumbina. Com'è? Bumbina, taina. Bada, tomici, bici, bici, ma zie. Ceppe, bimbo, nani. Bumbina è simpaticissima, ha il corpo a righe e a quadretti e balla benissimo. Balla benissimo, ho un'idea. Tu, Bumbi, ti metti a ballare, sei bravissimo. Bumbina ti vedrà e vorrà ballare con te. Bravissimo. Buona idea. E adesso vuole andare subito a prendere i bambini. Ecco, sentite, stanno arrivando, andate a prenderli. Ciao, Bumbi, mi raccomando, balla. Balla, sei bravissimo, balla, Bumbi. Ciao. Beh, anche te è capitato di avere un amichetto un po' troppo prepotente? Sì, vero? Beh, non bisogna arrabbiarsi troppo. C'è sempre un modo per fare la pace. Fidati di Oreste.
Sono arrivati i bambini, eccoli! Ciao, benvenuti! Eccoli qua, che abbraccio! Benvenuti nel giardino delle storie! Ciao, ciao. Oh, baiambare, batatolissima banana! Bombina? Bombi chiede se tu puoi raccontare una bella storia anche alla bombina. Certo, sono Resti il contastorie. Vi racconto la storia di un animale pigro pigro, il bradipo. Ascoltala anche tu. C'era una volta un bradipo. Salutiamolo. Ciao, che dormiglione. Aveva due amici, una cangurina. Facciamo la cangurina, via. Doion, doion. Bravi, doion. E un koala. Ma il bradipo si muoveva piano piano. Pum, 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 pum. E voleva sempre fare la nanna. E la cangurina, vieni, saltiamo insieme. Da un ramo all'altro, da un sasso all'altro, saltiamo, giochiamo. Il bradipo, no, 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 meglio di no. Rimango qui a fare la nanna. Invece il koala saliva sugli alberi. Saliamo. Voleva prendere le foglie di eucalipto. Buonissime. Sono buone, vieni, le mangiamo insieme, bradipo. E lui, no, preferisco star qui. Troppa fatica, sono stanco. Un giorno, nella foresta, scoppiò un temporale. Fulmine, tuoni, un incendio. Scoppiò un incendio. E koala lo vide da lontano, dal suo albero di eucalipto. Ah, cangurina, avverti bradipo, sta dormendo. Bradipo stava facendo la nanna, facciamo la nanna. Non si accorse di niente. E cangurina sveglia, e lui. E allora cangurina, dai, facciamo la cangurina, via. Saltò di quella, saltò, andiamo giù, partiamo, giù. Prese bradipo, è un po' pesante, lo appoggiò nel suo marsupio e lo portò in salvo. Quando bradipo si svegliò, si stiracchiò. Ho fatto un sogno strano, c'era un incendio. Koala urlava a tutti, aiuto, un incendio. E ho sognato che cangurina mi aveva preso e portato in salvo. Ma quando capì che non era stato un sogno, abbracciò il koala e la cangurina. Ah, ho davvero due grandi amici, disse. D'ora in poi cercherò di stare più sveglio e godermi la vostra compagnia. Evviva! Bravo bradipo! Dormi un po' di meno, dai, su, ciao ciao! Evviva! Quindi, puoi chiamare Bimbo la Rantoia? Bombe se chiede se possiamo provare la canzone che dovrà fare poi con la sua amica bombina. Davvero? Ma certo! Musica! Quando è sera si sente la voce di mamma, il piccolo leone si prepara a far la nanna, lava i denti e poi fa la pipì, la testa sul cuscino e spavia così. Ah, appena la leonessa quatta quatta se ne va, dal letto dell'oncino un ruggito arriva. Sono sicuro che Bombina sarà felice di ballare con te. Dobbiamo salutarci. Se vuoi ballare ancora con Bumbi e ascoltare la mia storia, facilissimo. Basta scaricare l'app Rai Play Yo-Yo. Oh, Bumbi! Perché sei tanto stanco e stai lì così? Appena la leonessa quatta quatta se ne va,
bicicletta, saltare sul lettino, con tutta la